Musica Fermi, non muovetevi! Fermi, da... Arrivederci! Ah, maledetto bandito, mi è sfuggito! Ah, ma se lo prendo! Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Fermi, fermi! Fermi, fermi! Fermi, fermi! Aiuto, autista! Aiuto, aiuto! Autista! Aiuto! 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 Cosa vi è successo? Che abbiamo fatto? Mi ha scaricato qui quell'animale, capite? Qui? Sì! Andate da scattoria! Riprendi la chitarra, Manola E canta la più bella canzone Non piangere perché non sei più sola Ti porto lontano con me Riprendi la chitarra, Manola Oggi è festa, sorridi perché Tu sarai la mia sposa Sei il solito qua, sta l'alimentazione Ecco Eh? Ah! Aspetta, apriamo la riserva Mettigliela sotto il naso, va! Su, avanti! Eh! Chiudi il gas che la minestra brucia! Vieni qua pezzo di idiota! Vieni qui tu! Vieni qua ti dico, sbrigatimi Io devo star qui Non ho voglia di camminare Ti aspetto qui, ecco! Oh, bravo! Ti sei deciso dunque, eh! È stato lui! Eh? Andiamo! Sì, andiamo, proviamo Su, coraggio Vai su E dai tutto gas Sì No! Beh, cosa hai fatto tu? Io nulla Ma come nulla? Stai attento Ancora Ma stai fermo, sei tu che hai toccato la frizione! La frizione? Sicuro! Un bel filo! Oh! Ah! Epp! Epp! Zitto! Zitto! Ora la frego io Eccolo Là Così non mi riconoscevo Evviva! Evviva! Ha fregato me ora Basta, basta Vai tu E arrangati Cerca di farla partire Ma fai presto, eh! Mi torna a Gula Mi torna a Gula La prima pappa che ho mangiato da Pepecino Coraggio Che fra poco arriviamo Coraggio, su Lo sapevo Siamo arrivati bene Eh? Che aspetti? Guarda lì Vai qui sopra tu Su Stai lì, eh! E non ti muovere di lì Stai lì! Andiamo! Sì, sennò ti deve occupare Un momento Ma fuori Ma fuori Ma fuori Idiota! Mi fai mangiarti con l'aria Per te Che idiota Ma non lo sai che io sono qui sotto? Idiota Cosa fai? Stupido, proroma Guarda qui come mi hai ridotto E' il cileno Stupido Stupido Correzzi l'idiotic Vieni qua Almeno vieni qui Se stai dentro con la bagna Guarda come mi hai ridotto la macchina Prendi quel palo E vieni qui Vendilo qui sotto Sotto tu con le spalle E spingi Spingi sempre se ti trovo io Tu dai tutta forza Tu non mollare Sempre eh Forza Forza Sì sì Dai tutta forza Presto Va bene Bene eh adesso andiamo Andiamo Benissimo Così Così va bene Spingi E vieni su adesso Lascia il palo Deciditi Guarda Guarda come mi hai ridotto E per qualche macchiolina Spingi su E su spingi Aspettami Benissimo Su Buongiorno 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 Pago il gelato a tutti, a tutti pago il gelato, avanti Gelato per tutti Si si diverte E' proprio un gentiluomo del signor Barile Si diverte veramente stasera Eccola bella, signorina Dolly, gradite un gelato? Io? Ma non so che farmene del vostro gelato Che cosa dite? E' così Aspettate un po', aspettate Un gelato, un gelato, presto Avanti Eccola qua, ingozzatelo subito altrimenti fai a voi Avanti Bevete, presto Vedrete Ecco il vostro gelato Che è stato? Mi brucia Dove? Aiuto Oh, manigoldi, farabutti, mascalzoni Ah, voi osate sfidarmi Ecco, prendi questo Questo è uno schiaffo morale se non erro Vi sbagliate un ceffone Me la pagherete Presto Una zupiera di gelato alta così E che sia ben freddo, siamo intesi Avanti Oh Ecco qua E finiterò Altrimenti povera voi Ah si, prendete Parate che sparo Ho detto che sparo Come le tre potenze non attaccano Pronto assassini Ah, assassini Vi avete ghiacciato Prendelo il ciburro Aprite Un po' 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 Eh, un po' Un po' Un po' Non perdiamo tempo Su, per ora impichiamolo e poi discuteremo Io domando la parola per un fatto personale Dico, avviate pietà di un povero panello Pietà di te, pezzo di panaglia, cretino che non sei altro Ah, così ti commuto la pena Ecco, avanti Prendi questa e sparati Su, sparati Ci riprovo, portatevi Girare, girare Riproviamo C'è un buco? Girare, girare Senti giù Torno subito Oh, oh Oh, oh Io non lo so Aprite, aprite, sfonda tutto Oh, è lui? Aprite, sono Jack lo sfondatore Capite, aprite No, anzi, sono i pauli No, non resti lonti Non resti lonti Volete aprire, schieno? Ma cosa volete? Che cercate? Ma che cercate? Non mi ha piaciuto, sto bene? Io non ho un corpo natura Dimmi dov'è Dimmi dov'è Dimmi dov'è Avanti Andate via Andate via Non mi muovo di qui In quel pesce Ma non ridete Vi prego D'imploro Andate via Vi prego Ho capitato No, andate via Prego Oh, mi siete fatta male Ma come è stato? Ma perché? Oh, povero giovane Ma come è andato? Oh, si è ancora vivo Oh, meno male Presto, quel verso da bere Presto Vi sentite meglio? È tanto brutale, sapete? Brutale Come state, dite? Adesso, se non lo sa lui Adesso Adesso ve lo spiego io Ecco Ecco qua Allora Ah, la posta, ragazzi La posta Siete qua A voi A voi A voi Questa è vostra A voi La vostra A voi Oh, guardate Ma io non ce l'ho ancora Ricca Ma guarda Oh, guardate qui Oh, è lui Ah, brigante Oh, lasciatemi fare Date qua A me Sì E ora Date la notizia, eh Sì, ragazzi Guardate chi è il signor Barile Vai, vai, vai Vai, vai Passi addosso Alza Alza Sulle mani Sulle mani Ah, ci sei ora Eh, a noi due ora Ah, a noi Tocca a me Ragazzi Ah, fermi tutti Venite qua voi Ho spiegato Un momento È una cosa che riguarda noi due Penso io Venite qua Ah, a noi Ah, a noi Vi salta ragazzi, vi salta, via, via ragazzi, via su, avanti, vi salta ragazzi, via Aiuto, aiuto ragazzi, prendetelo Siete ferito, poverino Un momento, inseguitelo voi, via Ti prendo io, facciateli fare, ti prendo io Andate E voi, insegnite quelle macchine Un pazzo, cara Tornerò, vincito Ah, l'ho preso Venite, venite E qui, la preso Venite, venite Viva, viva, viva Viva